Ecco, la nostra inquadratura inizia con il Santa Monica Pier che abbiamo già fatto ieri sera vedete qui nelle immagini anche la ruota panoramica e adesso stiamo per entrare, caro Marco Dov'è? Dove stiamo per entrare? No, non lo so Nel viale del tramonto Della Libertà Siamo in viale della Libertà Viale Lazzaro Stauro Non capisco Sì, esatto Io farei notare che mi sono cambiato maglia Esatto No, durante il nostro Mi hanno messo la maglietta fita Perché qui si fa shopping, ci si cambia mentre si fa shopping Sì, è tutto così In macchina non c'è più posto, non si sa come si faccia a chiudere il portavagagli No, quello è vero E a metter giù la capotta Cari amici all'ascolto, sì Cari amici all'ascolto, la situazione è questa Certo, levatevi il cappuccio, gli occhiali Levatevi il cappuccio Non va bene, non va bene Non va bene, levatevi tutto Perché insomma non sta bene Poi ciò che non c'è più una lira, ha speso tutto Eh certo, davvero non c'è più una lira Sì sì Ha speso tutto Ed eccoci qui In Ocean Drive Ocean Drive, eccolo qua Come presentarvi Mattinata ebbiosa Mattinata ebbiosa come potete vedere Mattinata, ormai è l'ora di pranzo quasi Non so, non ci sia tempo di fare nulla Va bene, via Allora, quello che si può fare si fa Via, non facciamoci prendere le frenesie Tanto a UCLA basta la foto all'insegna Sono stressatissimo guarda Quanto ti servirà a te per riprenderti da questi giorni? Va un mese Eh? Un mese Quanto dormirai stavate e domenica? Non ho idea Quando finalmente mi sarà levato? Dai coglioni Mamma mia Cioè, sopportami ragazzi Davvero? Non hai mica nulla, va bene In dieci giorni hai voluto fare le ossa E che la gente ce ne mette me No, l'hai voluto fare te Io sai che per me si stava Eh sì, è proprio Sai che per me si stava a casa tutto il giorno Scusa, eh Eh sì, è proprio Cominciò a far si fa Questo, si fa quest'anno Io? Un'osa Ora si prende il wheelchair boulevard E si fa tutto verso est Ecco si prende Ah, e si va verso le hills Sì, certo Si va a trovare audrina e fuoco Mi piace Ma qua era bene però Ecco, di qui era venuta la promenade Sì Ma bad, ma bad Mi piace Mi piace Ma è venuta la promenade